Lo scontro fra i modelli open source sta diventando sempre più serrato. Forse stiamo vivendo il periodo con più concorrenza fra modelli di generazione immagini e anche lato video la cosa si sta facendo sempre più interessante. Ma oggi andremo a vedere un modello già annunciato che si aggiunge alla panoramica di modelli per generare immagini e che permetteranno a tante persone, anche a chi ha hardware di fascia non altissima, di poter generare comodamente sul proprio computer e con una cosa che amano tanti, cioè il negative prompt. Ciao ragazzi, io sono Dan e bentornati sul canale. Il modello di oggi l'avevo già annunciato in una scorsa guida, dato che erano stati presentati tutti insieme, ma il rilascio poi sarebbe stato fatto poco alla volta. Siamo partiti con la versione di Z-Image Turbo, che è quella distillata, che va a CFG1, quindi più veloce con meno step, ma ora vedremo Z-Image Base, la versione base, un po' come abbiamo visto con Flux 2 Klein con la versione base e distillata. La differenza, se avete già visto quella guida, è principalmente nel fatto che il CFG sale, adesso siamo sui 4-5, potete un po' sperimentare come volete voi, salgono anche gli step, sono consigliati in un range molto più ampio rispetto alla versione turbo, addirittura dai 25 fino ai 50 circa, e cosa principale, anche se si potevano fare in qualche modo i LoRa per Z-Image Turbo, perché volendo c'era anche la versione dedistillata, questa qui è la versione base sulla quale è consigliato fare i LoRa. Non è ancora stato presentato Z-Image Edit, che sarebbe la versione per editare, tipo quello che fa già Klein o che fa Flux 2 Dev, ma probabilmente arriverà da qui a poco, mi viene da pensare. Anche perché non c'è stata quella differenza che in realtà io mi aspettavo. Diciamo che Z-Image Base è essenzialmente Z-Image Turbo ma non distillato. Ha gli stessi miliardi di parametri, cioè 6 miliardi, ha un text encoder identico, ovvero Qwen 3 4B, e lo stesso VAE, che è quello di Flux 1. Personalmente pensavo che il Base sarebbe stato una versione dev, diciamo, magari con molti più miliardi di parametri, ma comunque utilizzabile in locale. Invece sono identici, cambia solo questa cosa che nel turbo potete scendere tanto di CFG e di step, ma in realtà ho visto che anche il base permette di scendere allo stesso modo, quindi si comportano praticamente allo stesso modo Z-Image e Flux 2 Klein, vedete lì uguali, solo che non c'è una versione come Klein 4B e 9B, qua c'è solo un modello per Z-Image, ma c'è la versione distillata che è la turbo e la versione base che è quella di Z-Image Base. Vedremo poi se l'edit cambierà qualcosa, ma mi viene da pensare che probabilmente no, sarà la stessa cosa ma in un altro modo, o magari aumenteranno di poco i miliardi di parametri, ma andiamo a vedere subito su ConfUI come utilizzare questo modello che in realtà è praticamente identico al Z-Image Turbo, almeno nell'utilizzo base, più un'aggiunta di un workflow con qualche chicca in più. Partiamo dalla pagina Hugging Face di Z-Image, la versione base di un modello già uscito poco tempo fa in versione turbo, sempre da Alibaba, qui sotto a Tongji, che inizialmente si pensava essere un pochettino diverso, ma che in realtà segue un po' la filosofia di Flux 2 Klein, dove sono stati rilasciati modelli base e distilled. In sostanza il turbo è il distilled e questo è il base. In cosa differiscono? Non sui miliardi di parametri, perché sono sempre 6, non sul text encoder perché è sempre Qwen 3 da 4 miliardi di parametri, come dicevo nella parte iniziale del video, ma essendo il base è il modello consigliato per fare i LoRa, se nel caso dovete fare training, o anche per il fatto che essendo il base ha un CFG maggiore a 1 e quindi accetta il negative, dando la possibilità di fare delle generazioni anche migliori sotto un certo punto di vista, ma questo non per forza lo è, perché ultimamente i modelli distilled sono comunque molto buoni. Qua sotto abbiamo una piccola tabellina che riassume secondo loro le principali differenze fra Z-Image e Z-Image Turbo. Il CFG non è che non c'è con il turbo, è che è settato a 1 e tecnicamente con 1 non esiste il negative, perciò come vedete anche qua segna la X. Molti dicono che il negative viene preso lo stesso, perciò siccome questo mondo è un po' un mistero su diversi punti di vista,
tutto va sempre testato secondo le proprie generazioni, risoluzioni, impostazioni, eccetera. Ma ufficialmente ZImage ha un CFG che, se non ricordo male, è sul 4, ma potete comunque anche variarlo. Gli step vengono consigliati fra 28 e 50 ed è un bel range, anche perché secondo me è buono ZImage, ma di base non è così fantastico. Bisogna per forza fare dei workflow con più passaggi o aumentare tanto gli step, perché con pochi step non vengono sempre bellissimi risultati. Con ZImage Turbo venivano consigliati 8. Questa bellissima parola, ovvero fine-tunability, penso si dica, ovvero la possibilità di fare fine tuning, secondo loro non si può fare col turbo. In realtà avevano fatto una versione dedistilled, infatti su AI Toolkit potete fare il training di ZImage Turbo volendo, anche se loro non sempre vengono così bene. C'è il negative, c'è secondo loro una diversità molto più alta in ZImage rispetto al turbo, ma nonostante tutto questo, come qualità visiva viene segnato Very High per ZImage Turbo, al contrario di ZImage. Qui spiega come usarlo in un determinato modo, ma noi useremo come sempre ConfUI. Qua non troviamo il modello che ci serve, ma per vedere dove scaricarli io come sempre metto la nota in ConfUI. Andiamo allora sulla Web UI e avremo sempre questo fantastico workflow di base, ormai molto vintage, con Stable Diffusion 1.5, Pruned e Man-Only. Ma prima di aprirla, nonostante io l'abbia già aperta, vi consiglio sempre di fare una cosa se non l'avete già fatto, ovvero aggiornarla. Andate nella sua cartella di ConfUI, andate poi in Update e fate update confui stable.bat. Questo vi aggiorna l'ultima versione stable, che vi dà più sicurezza che non ci siano magari nuovi bug o cose che non hanno ancora risolto. Ma se volete proprio le ultime novità, e spesso succede quando esce un nuovo modello, dovete fare update confui, che ve la porta la nightly, e in questo modo avrete tutto ciò che hanno appena aggiunto. A me non è mai successo che si fossero presentati dei bug così grossi o delle cose così incredibili da non poterlo usare, però considerate che può succedere. Se volete fare questo qui, update confui and Python dependencies, prima di tutto fatevi una domanda perché volete farlo. Secondo, è molto pericoloso, soprattutto per questa cosa, le Python dependencies. Prima di farlo vi consiglio di salire, fare una copia di questa cartella, mettergli magari in fondo un hold o rinominarla. Dopodiché tentate di farlo, se si avvia ConfUI tutto ok, soprattutto se riuscite a generare senza problemi. Se non si avvia, non fa niente, non va più nulla, tornate indietro, cancellate la nuova Python Embedded e rimettete quella che c'era prima e si avvierà come se niente fosse. Ma io sono dell'idea che questi aggiornamenti è meglio farli manualmente, cioè se dovete aggiornare PyTorch e altro, fatelo voi andando qua sul prompt dei comandi. E ricordate che se avete messo Stage Attention e tante altre cose come Insight Face, sono tutti legati a delle versioni di Python e di PyTorch che avete su. Se voi aggiornate, cambiate, sistemate, tutte quelle cose non vanno più. Ora, fatto questo, potete avviare la vostra ConfUI e una volta dentro fate anche Manager e fate Update All, così non solo aggiornate tutto ancora, ma vi aggiorna anche tutti i nodi e magari vi guardate anche il changelog per capire a che versione siete. Io sono alla 0.12.3 e del manager alla 3.39.2. Fatto questo, se voi andate qua dove c'è il logo di ConfUI e fate Browse Templates, come sempre se andate in Image, io ho filtrato solo per quelli di ConfUI perché non mi interessa niente i modelli API che sono a pagamento, avete ZImage, quello normale perché era già uscito quello turbo, vedete? Se cliccate su vi apre il workflow che a questo giro è incredibilmente semplice, senza subgraph, senza niente di particolare. Ma per vederlo meglio apriamo il workflow che ho fatto io, facciamo open. Io ho clonato il mio repository di GitHub dedicato ai workflow che trovate il link in descrizione. Se andate giù in basso c'è ZImage e ci sono questi 3 nuovi workflow. In realtà cambiano solo i modelli e alcuni valori, quindi volendo si potevano già usare quelli di ZImage Turbo. Però ho voluto fare quelli dedicati a ZImage, così almeno non sono da modificare proprio tutti i parametri ogni volta e magari uno si vuole aggiungere cose in un determinato workflow e può partire già da quello sistemato. Prima di tutto il text to image, poi a seguire gli altri. Quando aprite un workflow del quale non avete i nodi, come sempre se fate manager,
Install Missing Custom Nodes, qua vi fa l'elenco di tutti quelli che vi mancano. Non siete costretti a installarli tutti per far andare il workflow, perché alcuni li ho messi doppi, soprattutto se non volete usare i GUF. Se volete vedere quali sono stati aggiunti ai nodi core, cioè quelli già integrati in ConfUI, sono questi qua, i GUF e quello dell'ora particolare. Se voi non usate nessuno di questi nodi, non installateli, fate prima. Anche perché meno nodi avete meglio è, ma io trovo siano comodi sia i GUF che questo LoRa Loader, che con un solo nodo fa caricare più LoRa e potete mettere anche valori diversi di strength. Qui abbiamo la famosa nota che sto mettendo in tutti i nuovi workflow e che credo aiuti parecchio nel scaricare tutti i file, invece che andare a beccarsi tutti i link, ce li avete già qui. Ovviamente se siete già sul pezzo, conoscete già ConfUI e tutto quanto, sapete che non dovete scaricare tutto, dovete scegliere una precisione di calcolo per il modello e il clip. Potete sceglierlo fra BF16, FP8 e GUF, mentre per il text encoder, zoom un pochettino così si vede meglio, potete fare il BF16, l'FP4 Mixed, l'FP8 e il GUF. Questi sono link diretti, se ci cliccate sopra vedete in basso a sinistra mostra proprio il link diretto e parte il download. Metto anche il link al repository perché se per caso dovessero spostare i file dentro al repository, questo link non andrebbe più, ma almeno sapete dove era stato collegato. Mentre per il GUF dovete aprirlo e come sempre avrete tutta la lista dei GUF. Si parte dal Q8 che è quello più alto e paragonabile al BF16 e poi man mano si scende fino ad arrivare al Q2. Vedete che pesano meno anche perché la qualità scende. Tornando di qua, poi abbiamo il VAE che è lo stesso di Flux 1, quindi se state già generando con Flux 1 ce l'avete. Ho messo anche UltraFlux V1 perché alcuni dicevano che generava immagini migliori, però io non ho visto queste differenze, ma ve l'ho lasciato comunque linkato. Il text encoder stessa cosa, scegliete la precisione di calcolo che volete, o se no ci sono i GUF, stessa identica cosa uguale a prima. Di ControlNet vedremo nel workflow dedicato. Se non avete proprio idea di quale precisione di calcolo scegliere, considerate prima di tutto che questo è un modello molto leggero, però nonostante tutto prende sui giga se scegliete il BF16 per modello e text encoder. Ma io ho fatto una web app, ovviamente gratuita, disponibile su GitHub, che vi aiuta a capire con che combinazione partire a generare, se non avete proprio idea. Poi da lì tutto dipende, perché ovviamente tutto può diventare molto più pesante se uno fa un workflow con l'upscaling, con risoluzioni molto più alte, eccetera, eccetera, ma da quella web app che si chiama KSimply potete farvi un'idea. Web app nata appositamente per aiutare chi sta iniziando o per chi vuole farsi un'idea, ovvero KSimply, che trovate il link in descrizione, gratuita, è open source su GitHub, utilizzabile online multilingua. Cosa fa? Mettete la vostra scheda video, la quantità di RAM e vi darà una combinazione base per scegliere i modelli da utilizzare poi su ConfUI. Dico base perché tutto dipende dalla risoluzione, dal workflow che state usando, se fate upscaling, se fate cose complesse, però se usate i workflow di base questo può essere un buon inizio. Da lì poi potete iniziare a sperimentare, vedere se spingere un po' di più o se siete troppo al limite sul vostro sistema, ma spero possa tornarvi utile. Su questa base, avendo già i dati di KSimply, ultimamente ho fatto una nuova web app che è molto più semplice e si chiama Shunt, per dare l'idea di nodo di congiunzione, perché questa web app fa solo da hub per permettervi di trovare velocemente i link di download dei vari modelli, dei vari text encoder, dei vari VAE, senza dover fare la ricerca su Hugging Face, che è terrificante, come sappiamo tutti. E anche questa è ovviamente gratuita, open source, trovate il link in descrizione. Scelto quindi che precisione di calcolo avere, li avete messi in download o li avete già finiti, e qua sotto trovate le cartelle dove metterli. Se voi andate nella cartella di ConfUI e poi andate in Models, troverete le stesse cartelle in modo paritario. Vedete, ho messo solo quelle che servono, ovviamente. Se avete scaricato i modelli BF16 o FP8 vanno in Diffusion Model, potete fare delle cartelle come ho fatto anch'io per avere più ordine. Io li ho anche rinominati perché i nomi originali sono un po' confusionari secondo me. Se avete scaricato il text encoder con queste precisioni di calcolo va messo in text encoder qua sotto,
vedete Qwen 3 4B. Il VAE invece va messo sempre in VAE, ovvero qua Flux 1 VAE. Altrimenti, se volete usare i GUF, vanno messi in Unit il modello, io non ce l'ho ovviamente perché sto usando il BF16, il clip va messo in clip qua insieme agli altri. Se potete usate il BF16 che è quello più alto, altrimenti io vi consiglio il Q8 e man mano a scendere FP8, FP4 eccetera. Considerate sempre che FP8 e FP4 a livello hardware sono compatibili con determinate schede video, altrimenti nel momento in cui andate a fare la generazione verranno convertite in altre precisioni di calcolo e verranno fatte via software, quindi non ci sarà il vantaggio di usare delle precisioni di calcolo diverse. Per esempio l'RTX 40 forse è la prima che supporta via hardware l'FP8, mentre l'RTX 50 è la prima che supporta l'FP4 via hardware. E se usate quei modelli su quelle schede video avrete un boost di velocità, ovviamente perché riescono a macinare meglio già di base a livello hardware. Altrimenti io consiglio il GUF. Come sempre il template è il solito e in questo caso è molto semplice, ovvero abbiamo il caricamento del modello che dovete scegliere fra quello basilare BF16 FP8 o quello GUF. Se non volete usare i GUF magari non avete neanche installato i nodi, perciò cancellateli anche, non usateli. Se usate i GUF invece dovete collegarlo qua ovviamente. Io avendo il BF16 ce l'ho già qui. Stessa cosa del clip, qui impostato su Lumina 2, io ho il BF16 quindi gli dico metti questo. Ovviamente se i modelli li avete già messi dopo che era già aperta ConfUI dovete premere R sulla tastiera, vedete vi fa questa notifica e in questo modo poi nel menu che si apre avrete i nuovi modelli. Dovete farlo sempre quando aprite un nuovo workflow fatto da qualcun altro perché altrimenti vedrete i suoi modelli come li ha messi nel suo computer e non vi andrà la generazione, a meno che non li avete proprio esattamente nelle stesse cartelle con gli stessi nomi. A seguire abbiamo sempre il suo model sampling Aura Flow e poi il caricamento dei LoRa. Io l'ho lasciato, ma se voi non li usate i LoRa per Z-Image potete anche ignorarlo. È uno di quei modelli che secondo me riceverà tantissimi LoRa anche lui. Anche se nonostante secondo me il re dei LoRa rimane Flux One al momento. Essendo un modello base, come dicevamo, ha un CFG maggiore, di conseguenza possiamo usare anche il negative. Qui ovviamente dovete fare un prompt positivo molto descrittivo, cioè dovete mettere più informazioni possibili su tutto ciò che è presente nell'immagine che dovete generare. Più siete descrittivi e più lui riuscirà a fare qualcosa di fatto bene. Spesso l'immagine non viene bene perché non è stato fatto bene il prompt. Questi nuovi modelli con questi nuovi text encoder un po' più sofisticati hanno bisogno di avere una bella descrizione fatta bene. Una cosa che potete fare è farvi aiutare da un LLM, dargli un prompt di base, dirgli me lo sistemi, quasi sicuramente non saprà che cos'è Z-Image o farà finta di saperlo perché è troppo nuovo per qualsiasi modello. Comunque sia vi farà un prompt utile. Dopodiché lo prendete, lo sistemate perché non va mai bene un prompt fatto da un LLM, sono sempre fatti un po' arrangiati e generate, vedete cosa non funziona. Nel negative potete mettere tutto quello che non volete che venga mostrato e che solitamente insiste a farvi fare perché magari nella generazione dopo non ve la fa più una determinata cosa, ma se insiste a fare una cosa che non vi piace, allora mettetela nel negative. A quel punto, se non viene l'immagine che volevate, riprendete il vostro prompt sistemato e glielo fate ripassare ancora al vostro LLM di fiducia. Qua sotto abbiamo la latent, ovvero il quadro in cui farà l'immagine. Come sempre potete mettere la risoluzione che volete e a seguire abbiamo il keysampler. Qui è tutto molto semplificato, abbiamo gli step che come dicevamo consigliano dai 25 fino ai 50, perciò provate voi a vedere se questa cosa migliora o meno la generazione, perché non è detto che aumentare gli step migliori sempre cosa vi sta facendo. Il CFG, anche qua potete giocarci. Teoricamente aumentando il CFG si aumenta la capacità del modello di seguire il prompt che avete fatto, però non è una cosa magica, non è che improvvisamente mettendo 52 come CFG diventa tutto perfetto, c'è un range preciso, oltre al quale non c'è alcun cambiamento, ma anzi l'immagine inizia a diventare allucinata e molto satura, molto brutta, diciamo. Però secondo me si può giocare magari fino a 5, 6 o anche scendere fino a 1 volendo, per fare una generazione più veloce anche con questo. Poi ogni cosa può essere modificata.
sampler name e scheduler sono ovviamente in base a cosa generate e ai risultati che volete avere. Non è detto che ci sia la combinazione perfetta, tutto va fatto in base ai propri gusti e magari quando si trovano quei test su Reddit di chi si mette lì a fare 1000 generazioni con 1000 combinazioni diverse, può essere utile per farsi un'idea, perché alle volte può cambiare anche tanto da un sampler name a un altro. Se siete fermi e che non riuscite a generare bene, provate a cambiare questi, perché magari vi svolta la generazione. Il denoise si lascia 1 perché è la generazione di base, questo si tocca solo se fate l'image to image. Dopodiché abbiamo il write code che genera l'anteprima e l'immagine finale. Semplicissimo, e questo secondo me è la cosa migliore anche per chi vuole iniziare. È un modello semplice, ha il negative, quindi vi fa giocare come faceva Stable Diffusion, perché anche lui aveva il negative. Non è pesantissimo, riuscite a giocare anche con precisioni di calcolo diverse, secondo me si riesce a generare senza problemi anche su 8 giga, con alcuni magari goof o versioni particolari, senza esagerare con le risoluzioni. Ma visto questo andiamo subito a quello successivo, facciamo open e andiamo su ControlNet. È diciamo un text to image ma che può essere inteso anche come image to image, infatti vedete l'ho chiamato sia text to image che image to image. Perché cosa fa? Allora, stessa cosa di prima, quindi non lo ripeto, ma manca un modello da scaricare che prima ho saltato, ovvero il Zimage Fan ControlNet Union 2.1. Se noi andiamo sul repository, vediamo che ci sono questi due modelli che ho linkato, dove uno è light e l'altro è quello intero. Quindi anche in questo caso vi vengono incontro se avete una scheda video con pochi giga, perché ballano praticamente 4,70 GB. Voi lo scaricate e dovete metterlo in questa cartella Model Patches, ovvero esattamente qua, Model Patches. Io ho quello sia di Zimage Turbo che quello di Zimage. Questo modello ci aiuta poi dopo, ed è da settare qua, fate attenzione quindi ad metterlo correttamente, per fare la generazione con ControlNet. Se non sapete cos'è ControlNet, io ne ho parlato diverse volte sul canale. Cosa fa? In sostanza gli dite un prompt come deve essere, viene forzato sulla base di un'altra immagine, viene creata una mappa, in questo caso 2 mappe, che mettono sui binari la generazione che verrà fatta dopo. Ma per farvi capire è meglio fare una generazione. Allora metto questa immagine di esempio, perché in questo caso useremo 2 preprocessori. Il primo è il DEP Anything V2, ma avete una lista veramente esagerata. Per esempio il Kenny è quello che vi fa le linee bianche sullo sfondo nero, vi fa i contorni agli oggetti in poche parole. Poi c'è l'anime line art se mettete un disegno anime tipo, o il manga, o se volete il Midas è sempre una cosa di profondità di campo, o lo scribble sempre se fate un disegno, eccetera eccetera. E come secondo preprocessore mettiamo Open Pose, che è quello che fa la posizione con la faccia e lo scheletro. Dopodiché vengono mostrate entrambe e viene fatto un blend al 50% come normal, ma in realtà avete multiply, screen, overlay, soft light, difference come Photoshop, come altri programmi di editing, quindi potete giocare un po' a metterle insieme e viene messo e vengono unite. Queste 2 immagini poi passano all'image del ControlNet, ma faccio una generazione di prova e vi faccio vedere cosa viene fuori. Però prima di farla partire una sola cosa, potete scegliere 2 vie. La prima è di dargli un quadro vuoto nel quale poi userà comunque l'immagine di riferimento per fare la mappa e seguirà il prompt. Per esempio in questo caso l'immagine che gli do io è quadrata, mentre qui è impostata in 16 noni. Significherà che lui comunque taglierà questa immagine e si inventerà il resto intorno. Se io volessi avere una cosa paritaria dovrei dirgli da qua prenditi il width e prenditi l'height, parto da qua che c'è già il reroute. Però vedete che qua l'immagine caricata è incredibilmente alta e per fare un test gli dico solo fammi 1024x1024, altrimenti va tutto in palla. Adesso lo faccio generare perché così vi fate un'idea più chiara di cosa viene fuori esattamente. Allora, ha terminato. Una cosa che può succedere e che non so da cosa dipenda, ma alle volte succede, alle volte non succede, è che vi riporti le linee di Open Pose e i pallini. Ecco, in questo caso una cosa che può funzionare è diminuire lo strength dello Zimage Fan ControlNet.
non troppo perché sennò non applica per niente la mappa, ma fra 0,95 e 1 riuscite a diminuire un po' la potenza delle mappe ed evita di farvi queste linee, perché altrimenti vedrete proprio le linee di OpenPose. Se voi non usate OpenPose la cosa non si presenta, ma magari può farvelo anche col Kenny e con gli altri. Ecco, nel caso diminuite 0,95. Vedete comunque che ha creato queste mappe qua, ha fatto prima Deep Anything V2, poi ha fatto OpenPose e poi ha fatto il blend come gli ho detto io. Se volete fare un altro mix insieme potete per esempio copiare un altro di questi, mettergli, che ne so, il Kenny, da qua copiare un'altra volta il blend e magari collegare questo a questo. In questo modo avete questa immagine che si va a sommare ancora al Kenny e poi viene fuori come volete voi e da qua andate all'immagine qua sopra. Potete fare un sacco di mix come volete o altrimenti proprio evitare il secondo o il primo, farne solo uno e quindi uscire da qua e andare direttamente all'image. Questo è molto utile se non segue col prompt quello che gli dite, ma voi avete già un'immagine di riferimento, almeno sapete che seguirà quei binari sui quali poi dovrete fare un bel prompt. Io qua non ho fatto un prompt esagerato, ma più lo fate dettagliato e magari più va a sopperire al discorso delle linee. Ma in generale ControlNet aiuta sempre, se usato nel modo migliore. Arriviamo quindi all'ultimo workflow, che è quello più particolare, ma che può essere anche più pesante. Se non sei davanti alla tua workstation o non hai voglia di aprire ConfUI semplicemente, io ho fatto una web app che si chiama Workflow Inspector, ovviamente gratuita, open source come sempre, per permettervi di aprire un workflow o un file generato con ConfUI che contiene il workflow e avere un'idea dei nodi utilizzati, una anteprima semplificata di come sarà il workflow, le note riportate in modo chiaro e i valori usati per generare. In questo modo, anche se siete su smartphone, anche se non siete davanti a un computer con ConfUI o come dicevo prima non avete voglia di aprirlo, potrete farvi un'idea di come è fatto un workflow e se aprirlo o meno poi direttamente nella vostra web UI. Come sempre trovate il link in descrizione. Facciamo il logo, file, open ed è questo qua che è Zimage e Turbo Text to Image Upscaled, perché vi fa una versione upscalata ma facendo una serie di passaggi. E facciamo apri. Qui sicuramente vi mancherà un nodo in particolare. Questo nodo non potete installarlo tramite il manager, almeno per il momento. Qua in alto ho messo la nota, riporta al post su Reddit dove aveva messo il workflow intero, perché successivamente ha deciso quest'utente di creare proprio un nodo dedicato che riassume tutto insieme, una specie di subgraph, ma è proprio un nodo. In questo modo, con un workflow abbastanza semplice, riusciamo ad avere tutto già all'interno. Cosa fa questo workflow? Usa due modelli, sia Zimage che Zimage Turbo, per fare più passaggi e fare un upscale della latent, dove poi viene aggiunto del dettaglio tramite anche un modello di upscaling. Prima di tutto però dobbiamo mettere questo nodo. Io vi ho messo qua direttamente il git clone che potete copiare. Se voi lo selezionate e lo copiate, dopodiché andate nella cartella di ConfUI, andate in ConfUI, Custom Nodes, qua in alto fate cmd, fate git clone, quello che vi ho messo lì, fate invio. Io ce l'ho già, sarebbe questo qui. È un nodo abbastanza semplice, lo trovate anche su GitHub andando a prendere solo questo indirizzo, così potete vedere com'è, ma in realtà c'è poco e niente, non ha scritto molto quest'utente, ma trovate tutte le informazioni su questo link sul post originale. Se non volete usare questo nodo, volete usare il workflow intero che è molto più complesso, molto più elaborato. Ovviamente una volta messo su dovete riavviare ConfUI, se no non ve lo vedrà. Oltre a questo abbiamo bisogno del modello di Zimage Turbo, se non lo avete già, di un LoRa per fare il distill di Zimage e appunto un modello di upscaling. Qua vi ho messo la nota che avevo fatto per Zimage Turbo, così da recuperare i modelli nelle varie precisioni di calcolo che preferite. Qua ho aggiunto il LoRa, che potete scaricare direttamente da qui. Se voi cliccate sul repository, vi apre questa pagina con più versioni. Quella che ho linkato io è questa ad 8 step per ConfUI. Se volete potete usare anche quella a
4 step eventualmente, e va messa in LoRaS, dove mettete tutti gli altri LoRa, in poche parole. Mentre il modello di upscaling dovete un po' scegliere voi quale preferite, perché non c'è un modello perfetto per ogni situazione. Ma cliccando qui vi porterà a questo sito dove potete trovare tutti i modelli di upscaling più utilizzati. Io per esempio ne sto usando uno che si chiama, se non ricordo male, NMKD. Ce ne sono vari modelli, varie tipologie, potete testare quello che più vi ispira. Se non sbaglio è tipo questo, quello che sto usando io. Lo scaricate, dovete metterlo nella cartella dedicata, ovvero lo vedete qui, Upscale Models, solitamente sono .pth. Sempre nella cartella Models, con la cartella Upscale Models e sotto il vostro file. Come funziona qui? Ovviamente dovete caricare i vostri modelli nelle precisioni di calcolo che avete scelto. Io ho il BF16 sia del ZImage che di ZImage Turbo, sempre stesso text encoder, sempre il VAE. Il modello di upscaling dovrebbe vedervelo, ma ricordate sempre di fare R se li avete appena aggiunti. Io ho solamente questo. A salire poi abbiamo il passaggio con il LoRa del ZImage Fan LoRa Distill, che dovreste vedere sempre se l'avete messo nella cartella, che si applica solo a ZImage. Entrambi passano dal Model Sampling Auraflow, che nel workflow di questo utente consigliava 550 per ZImage. Abbiamo poi il Positive. In realtà il negative non sarebbe da usare, perché fra ZImage Turbo e il LoRa per distillare ZImage andiamo a perdere il CFG superiore, perciò l'ho lasciato comunque, ma non dovrebbe essere considerato, ma come dicono alcuni, alle volte comunque qualcosa cambia, perciò se volete metterlo lo stesso. Qui mi raccomando, come dicevo prima, prompt molto dettagliato, anzi estremamente dettagliato, perché qua i dettagli poi andranno a vedersi parecchio. Qua sotto abbiamo poi la latent. Questa latent parla direttamente con due campi di questo nodo, il nodo ovviamente latent e il nodo upscale factor. Partiamo dalla parte più sinistra. Allora, di quanto verrà upscalata l'immagine? Qui abbiamo un valore, per esempio, di base era impostato 6, perciò la risoluzione verrà moltiplicata per 6. Partendo con risoluzioni basse e facendo questo procedimento si riesce ad avere poi un risultato finale molto buono. Perciò come funziona qua? Gli si dice la larghezza e l'altezza alla quale puntate, cioè che risoluzione voglio alla fine, quali si dice che upscale factor voglio applicare. Se non volete cambiarlo lasciate pure 6, se no potete diminuirlo o aumentarlo. Questo calcolo cosa fa? Prende questi valori, con questa formula cerca di tirar fuori una larghezza di input e un'altezza di input che siano divisibili per 16, perché a quanto pare digerisce meglio questi valori come molti altri modelli. Qua poi viene fatto un calcolo inverso per farvi vedere quale sarà la vera risoluzione finale, perché probabilmente quello che mettete voi non è divisibile per 16, ma lo vi fa vedere dopo tutto questo giro che risultato avrete realmente, perciò potete fermarlo nel caso non è quello che volete voi. Ma qui vedete qual è la vera larghezza di input e altezza di input che verrà passata, perché qua ci sarà un valore molto basso. Fate attenzione a non esagerare troppo con le risoluzioni, perché comunque sia è molto lento come passaggio, e se avete messo modelli un po' più alti di precisione di calcolo la tempistica sarà molto alta. Fatto questo va alla latent che si unisce a questo nodo dedicato. Dopodiché abbiamo gli step che vedete sono impostati come per ZImage Turbo, abbiamo il sampler e lo scheduler che anche qua potete variare come preferite, e poi partono una serie di valori dedicati all'upscaling e al passaggio successivo, perché qua dentro è come se facesse due passaggi. Vedete che c'è il sampler e lo scheduler di base e poi il refiner successivo, così come ci sono gli step iniziali, gli step del refiner e così via. Potete un po' variare questi valori. Il modello principale, che è il primo passaggio, è appunto ZImage. Il modello del refiner è ZImage Turbo, quindi potete un po' variare i valori dei due passaggi come preferito, se riuscite a ottimizzare in modo migliore. Questi erano i valori consigliati dall'utente che ha fatto il suo workflow e che mostrava le immagini di risultato. Fatto tutto questo, ovviamente vi dà poi la preview e l'immagine. Se state in risoluzioni normali ce la fate anche velocemente. Io ho provato a fare un'immagine in 4K, col BF16 ci ha messo un po'.
ce la fa comunque, perché non mi va a impallare il computer, perché è veramente leggero questo modello, nonostante la qualità che dà, però comunque sia ci ha messo il suo tempo e sicuramente molto di più rispetto a che generare semplicemente con Zimage Turbo o anche con Zimage non con il LoRa distillato. Io ho voluto mettervi questa cosa qui che mi sembrava estremamente interessante, soprattutto perché è molto semplice, senza avere un workflow assurdo con troppi passaggi. È vero che così si può controllare poco, però vedete che in realtà esce anche come latent e secondo me, volendo, uno, se vuole proprio incasinarsi la vita ancora di più, può fare un secondo passaggio con lo stesso nodo e poi creare l'inferno dei workflow. Che dire su questo modello? Allora, vi dico la verità, personalmente mi aspettavo qualcosa di più, perché mi immaginavo, almeno appena ho visto Zimage Turbo, che la versione base sarebbe stata una specie di dev. Non so perché pensavo così, ma mi veniva istintivo pensare che la Turbo era la Turbo, un po' come Stable Diffusion XL Turbo all'epoca, o anche la Chanel di Flux 1, ma in questo caso ci siamo ritrovati con una filosofia molto simile a Flux 2 Klein, dove il modello è lo stesso, peso uguale, ma uno è distillato e l'altro no. Questa cosa è interessante perché così uno sceglie quale utilizzare, se per velocità o se vuole qualcosa con il negative oppure fare i LoRa, ma al tempo stesso la richiesta hardware è la medesima, perché ok, da una parte risparmiate tempo con meno step, comunque sia, se il peso è il medesimo, occuperà comunque lo stesso spazio di VRAM, di RAM e tutto il resto, perché la fase iniziale di generazione comunque carica il modello. Poi che ci mette poco, ci mette tanto, è un discorso successivo. Perciò mi aspettavo qualcosa in più col base, non dico i pesi di Flux 2 Dev, sicuramente, magari una via di mezzo con un modello un pochettino più pesante, un text encoder un pochettino più pieno di parametri e magari una differenza di VA in qualche modo. Forse sarà così l'edit, non lo so. Come generazione di base, personalmente penso che forse Klein sia un pochettino meglio, perché Zimage, senza fare workflow incastrati con passaggi di 1000 tipi, in modo basilare non dà dei bei risultati, neanche se aumentate gli step. Spesso sono un po' così, un po' strani. Anche il testo non viene sempre benissimo, almeno dei test che ho fatto io. Non ne ho fatti decine di migliaia ovviamente, però alle volte vedo risultati pazzeschi, spesso sono accompagnati da workflow molto molto incasinati. Quando la cosa diventa così, secondo me c'è qualcosa che non va nel modello di base. Non dovrebbe essere così complicato dover generare una semplice immagine. Dovremmo più concentrarci sul prompt per realizzare le cose. Se devo impazzire a fare un workflow con 50 passaggi, c'è qualcosa che non va. E spesso questo complicare le cose mi ha portato a tornare su vecchi modelli, dove magari dovevo impazzire un po' di più a fare il prompt, però avevo dei risultati. Con Zimage non mi sto trovando così bene io personalmente, almeno non con tutte le generazioni. Poi, come dico sempre, non bisogna fissarsi su un modello, perché sarebbe stupido. Abbiamo a disposizione veramente tanti modelli adesso e questa cosa è fantastica. Dobbiamo spostarci in base a quello che ci serve, con le immagini, con il video, con l'audio, con qualsiasi cosa. Se devo fare la generazione di una ragazza, magari c'è un modello che mi dà dei risultati migliori. Se devo fare la generazione di un'auto, magari vado su un altro e così via. La cosa veramente buona è che c'è concorrenza, che si stanno sfidando. Alibaba si sfida anche internamente perché Zimage è comunque suo, ma nonostante tutto c'è Qwenimage, c'è comunque Qwenimage Edit, ma poi rilascerà Zimage Edit, perciò lei si sfida anche internamente ed è ottimo. C'è sfida con Black Forest Lab e con tutti gli altri. Soprattutto anche con modelli che non pesano in modo devastante, considerando il periodo hardware veramente brutto, sia lato schede video, lato RAM e tutto quanto, che speriamo termini il prima possibile. Ma se non vi siete ancora iscritti, mi raccomando, iscrivetevi e magari scrivete anche nei commenti se la versione base vi convince più della versione turbo o se il fatto di avere il CFG maggiore e il negative influisce poco rispetto ad avere una velocità maggiore di esecuzione di generazione. Ma ricordatevi sempre che c'è il server Discord dove
parliamo abbondantemente di queste cose, dove vengono condivisi i workflow, dove tutti gli altri utenti condividono la loro visione, la loro esperienza, le loro prove, e questa cosa è la cosa più bella di una community che sono contento di aver spinto e fatto crescere man mano, un poco alla volta, fino a questo punto, e spero continuerà a crescere. Mi raccomando, è aperto a tutti, non fatevi problemi di fare domande, cose varie, anche perché se avete problemi non scriveteli nei commenti sotto su YouTube, perché risolvere un problema di ConfUI o di qualsiasi altra cosa nei commenti di YouTube è impossibile, perché bisogna vedere il prompt dei comandi, cosa vi dice, vedere degli screenshot, la vostra configurazione, tutto quanto, e c'è un esercito di persone che può aiutarvi sul server. Se volete supportare questo canale e farlo crescere con l'aggiunta magari di nuove rubriche e nuove idee, ricordatevi che c'è la pagina Patreon, dove posto sempre i workflow in anticipo prima delle guide, in modo tale che possiate testarli o iniziare a usarli prima della guida ed essere quindi già sul pezzo. E allora ci vediamo alla prossima guida. Ciao!